Ci siamo, ok. Ciao a tutti amici, benvenuti a questo primo video che faccio con una nuova strumentazione e spero che vi piaccia. Oggi vi voglio parlare di due cose importanti. Allora, una recensione cinematografica brevina. Dedico questa parte di recensione a Giulia. Allora, un film che ho visto di recente, sono neanche 2 settimane, si chiama The Babadook. È un film australiano, è uscito in Australia alla fine del 2013 e ora è disponibile in DVD in Australia in versione inglese, mentre in Italia è uscito al cinema di recente. Molto bello, gli attori sono molto bravi, c'è questa madre che è la protagonista e il bambino che è il bambino tormentato, il classico bambino che ha dei problemi, vede i mostri, ma poi anche la madre si accorge che i mostri possono essere reali. Poi c'è questo signor Babadook che terrorizza a morte, che poi entra nella madre, nel figlio, nella vicina, nella sorella della madre, che poi c'è sua figlia, che è il bambino. Insomma, uno di quei film a intreccio che ti prendono sin dall'inizio e possono risultare molto accattivanti e perché no interessanti. E quindi ve lo consiglio, se andate al cinema e non sapete cosa guardare, questo Babadook l'ho visto, è carino, godibile. Ecco, Babadook ha fatto cadere il libro dietro, che avete sentito il tonfo. E è stato molto carino, anche Ted 2 c'era, quello devo ancora andarlo a vedere, lo vedrò ormai in DVD e pace bene fratelli. Dopo, un'altra cosa interessante, ho provato un'applicazione per il cellulare che si chiama Scary Video Maker. Non ve la consiglio quella, se non l'ho installata è meglio, l'ho disinstallata subito, è una cavolata, sempre qui per Samsung. E praticamente hai 3 mostri da scegliere: Witch, Werewolf e Skull, ovvero strega, lupo mannaro e teschio. Praticamente ti viene fuori il fotogramma col teschio, lupo mannaro, la strega. Sì, tanto fumo poco arrosto per dire qualcosa in questa maniera. Dopo che dirvi, avevo messo il secondo brano inedito, vedo come gli antichi, vedo che vi sta piaciucchiando, sì, 176 in un giorno, non c'è male. L'assurdo sì, siamo quasi a quota 2000 là, ormai quello è decollata. E niente, questi probabilmente sono gli ultimi videolog che faccio qui in territorio, poi vado a studiare in Erasmus in Francia e farò dei video anche da lì, vedrò cosa fare. Adesso abbiamo l'area challenge. Allora, ok, area challenge finita, sfida vinta. Fare una pausa con qualcosa di particolare alla challenge. Penso che questi occhialini siano un po' particolari, poi mi direte voi. Comunque, di letture, libri, ho finito di leggere le memorie di Casanova e bello. Penso che sia più giocativo di 50 sfumature di grigio, perché lì almeno c'è un po' di storia, un po' di vita vissuta, poi contando che è stato ambientato nel 700, anche lì ci sono le sue scene piccanti, ci si diverte, è molto carino anche quello. Dopodiché cos'altro raccontarvi? Adesso il prossimo videolog non so quando avrò tempo di farlo, penso di fare un altro video, massimo 2 prima di andare via. Spero che vi piacciono, se avete domande o questioni fatemi sapere, sono contenta, volevo fare il voto speciale per Ferragosto, come notate sono in canottiera perché fa un caldo boia. Dalle vostre parti non lo so, se volete dirmelo, se volete commentare, dirvi cosa volete nei prossimi video, se no vado a ruota libera e quello che mi viene in mente vi racconto. Le canzoni che ho messo sono state Black Veil Brides, Never and Pence e Cheerleader di Omi. Ciao a tutti, al prossimo video gente!